Perch'io non spero di tornare giammai, ballatetta, in Toscana, Va tu, leggera e piana, dritta la donna mia, Che per sua cortesia ti farà molto onore. Tu porterai novelle di sospiri, piene di doglie e di molta paura, Ma guarda che persona non ti miri, che sia nemica di gentil natura, Che, certo, per la mia disavventura, tu saresti contesa, Tanto da lei ripresa, che mi sarebbe angoscia. Dopo la morte poscia, pianto e nobel dolore, Tu senti, ballatetta, che la morte mi stringe, sì che vita mi abbandona, E senti, come il cor si sbatte forte, per quel che ciascun spirito ragiona. Tanto è distrutta già la mia persona, che io non posso soffrire. Se tu mi vuoi servire, mena l'anima teco, Molto di ciò ti preco, quando uscirà del core. De, ballatetta, alla tua amistate, quest'anima che trema, raccomando, Mena la teco, nella sua pietate, a quella bella donna, a cui ti mando. De, ballatetta, dille sospirando, quando le sei presente, Questa vostra serbente, vien per istar con moi, Partita da colui che fu servo d'amore. Tu, voce sbigottita e deboletta, Che esci piangendo dello cordo lente, Con l'anima e con questa ballatetta, Vai ragionando dell'astrutta mente. Voi troverete una donna piacente, Di sì dolce intelletto, Che vi sarà diletto, Starle davanti, Ogn'ora. Anima, E tu l'adora, Sempre, Nel suo valore.